Bene ragazzi, benvenuti alla terza e ultima lezione su Parmeide. Anche oggi sono in compagnia della mia gattona Sofì che vorrei stesse con me, in braccio a me, vicino a me durante le video lezioni, ma insomma lei si stufa e quindi non è possibile. Vedete che già inizia a scalciare e mordere, ahia, non mi azzannare. Quindi va bene, ci ha augurato buona fortuna, auguro buona fortuna anche a tutti voi, vero Sofì? È meglio che la lasciamo andare, un bel salto di quelli che piacciono a lei. Beh, vabbè, Sofì non ne vuole sapere proprio di queste video lezioni, anzi, scusate, apro la porta così la lascio anche andare perché forse non vuole neanche stare in questa stanza. Allora, parliamo sempre di Parmedi, cioè, ovviamente abbiamo visto che nella prima parte del poema, Parmenide per bocca della dea Diche ha stabilito che ci sono due vie, due sentieri di ricerca verso la verità, ma l'unico sentiero che corrisponde alla verità è quello che dice che è, quello che dice che c'è l'essere e non il non essere, mentre il sentiero che non può portare alla verità, ma non porta da nessuna parte, non è percorribile, perché non è pensabile, non è dicibile, ve lo ricordate? È quella via di ricerca che dice che esiste il non essere e non l'essere. Quindi abbiamo guadagnato la teoria fondamentale dell'ontologia parmenidea, ovvero il fatto che la verità, aletheia, corrisponde all'essere, al einai, essere, l'infinito del verbo essere. Ok, una volta capito che l'unica verità è l'essere, l'unica cosa che esiste è l'essere, e l'essere è anche l'unica cosa che si può pensare, comprendere, capire con l'intelletto e che si può esprimere, dire con il linguaggio. Ricordate che c'è questa identificazione tra piano ontologico dell'essere, piano gnoseologico del pensiero, della conoscenza e piano linguistico, piano semantico del linguaggio. Allora poi nella seconda parte della prima parte eh, Parmenide cerca di specificare che cos'è questo essere, visto che l'essere è l'unica cosa che esiste, il non essere non esiste, quali sono le caratteristiche dell'essere, le famose caratteristiche dell'essere parmenideo, che qualificheranno l'essere. Vi ricordo che per essere si intende tutto ciò che esiste, le cose concrete, gli oggetti materiali della natura, e non è che stiamo parlando di qualcosa di strano, di ineffabile, di un'altra dimensione. Per essere si intende tutto ciò che esiste nella natura fisica, ok? Allora, queste caratteristiche dell'essere segneranno anche le filosofie successive. I pluralisti avranno qualcosa in comune, lo vedremo tutti e tre, Empedocle, Anassagora e Democrito, proprio per poter rispondere a queste obiezioni di Parmenide contro il divenire, contro il mutamento, contro la molteplicità, anche se i pluralisti, lo vedremo, accetteranno alcune cose dell'essere eleatico, della scuola eleatica, dell'essere di Parmenide e dei suoi discepoli. Quindi si parla delle caratteristiche dell'essere, che sono queste, adesso lo vedremo, non prima però ricordate, ripeto quello che ho detto nella lezione precedente, non prima di aver tematizzato che esiste anche una terza via. Non solo la prima via, l'essere è, il non essere non è, non solo la seconda via, il non essere è, l'essere non è, ma anche la terza via, l'essere è, ma anche il non essere è. Cioè la mescolanza, l'idea che possano esistere, il che è assurdo e sbagliato, che possano esistere insieme l'essere e il non essere. Questa terza via non ha nulla a che fare con la verità, come la prima via, o come la assoluta negazione della verità, come la seconda via, ma ha a che fare con le opinioni, no? Alle opinioni dei mortali della doppia testa, proprio della doppia testa, perché pensano che l'essere e il non essere, che sono opposti, possano esistere contemporaneamente. E in questo modo, abbiamo visto, spiegano il divenire. In fondo il divenire è apparente, è illusorio secondo Parmenide. Il divenire che cos'altro è se non il continuo passaggio tra l'essere e il non essere e l'essere. In questo consiste il divenire, le trasformazioni, i mutamenti consistono. E però abbiamo visto, lo vedremo dopo, quando parleremo della seconda parte del poema, che Parmenide non dice che il divenire, questa mescolanza tra essere e non essere, questa terza via che è la via dell'errore, della doxa,
dell'opinione, dell'illusione dei mortali della doppia testa, non dice che è il nulla come la seconda via. Bisogna, dice la Dea, imparare e saper spiegare alla luce dell'essere, alla luce della verità, anche questa terza via, anche le opinioni, anche il divenire, anche le opinioni dei mortali. E vedremo dopo, sempre che l'abbiamo capito, perché il testo è lacunoso, se riusciremo appunto a capire cosa Parmenide diceva in proposito. Quindi la terza via sarà spiegata dopo. E adesso vediamo appunto quello che ha dimostrato la prima via, l'unica vera della verità, cioè che la verità corrisponde all'essere. In cosa consiste questo essere? Vi ho già detto nella lezione scorsa, ma ripeto di nuovo anche questo, che quando nella prima parte del poema si parla dell'essere e del non essere, dell'essere come identificato con il pensare, il dire, dell'essere in generale, Parmenide usa il termine einai. Einai, cioè l'infinito del verbo essere, come in italiano essere. Quando invece parla dell'essere qui, cioè di quali sono le caratteristiche dell'essere, non più dell'essere in generale in rapporto al non essere, al pensiero, al linguaggio, eccetera, ma parla dell'essere concreto, materiale, forse proprio per intendere che lo considera più concreto, materiale, lo sostantivizza e non lo chiama più essere come infinito del verbo essere, lo chiama to, me, eon, che in dorico, nel greco standard che studiamo, che studiate, quelli di voi che sono andati al liceo classico, si chiama on, d'accordo? To me on, scusate, significa il non essere. Scusate, ho sbagliato. Lo chiama to e on, oppure to on. E che to è l'articolo neutro, no? Che sostantivizza ogni tipo di aggettivo, in cui anche per esempio todicaion, il giusto, vuol dire la giustizia, qualunque cosa giusta. In questo caso sostantivizza un aggettivo particolare che è il participio presente del verbo essere, ontos. Quindi qui l'essere non viene chiamato essere, infinito del verbo essere, viene chiamato ente, essente. Capite? Perché noi continuiamo a tradurre essere, però in realtà lui lo chiama ente, non lo chiama essere. Ontos è il participio presente del verbo essere, corrisponde al latino ens, entis, cioè appunto ente. To e on significa l'ente, ciò che è. Ok, allora quali sono le caratteristiche di questo ente? Ma noi, vabbè, lo chiamiamo, lo traduciamo lo stesso, lo traduciamo ugualmente essere. L'essere è ingenerato in perituro. Prima di tutto, cioè l'essere non è mai nato, non è mai esistito nulla prima dell'essere e non morirà mai, capite? Ingenerato, non generato e imperituro, destinato a non morire, perché prima dell'essere non c'era nient'altro, quindi l'essere è sempre esistito andando all'infinito nel passato e l'essere esisterà sempre andando in avanti all'infinito nel futuro. Non è nato, non si è originato a un certo punto del tempo e non finirà a un certo punto del tempo. È sempre esistito sia andando nel passato che esisterà sempre andando nel futuro. Allora, Parmenide qui dà delle dimostrazioni, per quanto molto stringate, non di tutto, ma del perché queste sono le caratteristiche dell'essere. Queste dimostrazioni, a partire dalla prima, sono tutte, attenzione, delle dimostrazioni per assurdo, quelle che anche in geometria si usano per dimostrare in un certo modo la veridicità dei teoremi. Dimostrazioni per assurdo vengono chiamate anche riduzione all'impossibile, reductio ad impossibilem. Cioè, che cos'è una dimostrazione per assurdo? Quando io voglio dimostrare che A è vero, invece di dimostrare effettivamente che A è vero, provo a considerare per ipotesi che esiste il contrario che sia vero il contrario di A, cioè non A, e dimostro che se fosse vero il contrario di A, cioè non A, le conseguenze sarebbero assurde. D'accordo? E quindi io non ho dimostrato precisamente che A è vero,
Ho dimostrato che il contrario di A è falso, ma il fatto di aver dimostrato che il contrario di A è falso automaticamente significa che A è vero. Quindi una dimostrazione per assurdo, d'accordo? Ipotizzo che sia vero il contrario di quello che voglio dimostrare e poi dimostro che se fosse vero il contrario di ciò che voglio dimostrare, le conseguenze sarebbero assurde e quindi ciò che è vero è ciò che io intendo dimostrare. Questo tipo di dimostrazione per assurdo, riduzione all'impossibile, sarà tipica dei paradossi, delle argomentazioni del suo discepolo Zenone, però le usa anche Parmenide, cioè Parmenide dice l'essere è ingenerato, non è mai nato, la dimostrazione è ammettiamo che l'essere sia nato, vi dimostro che la conseguenza è assurda e quindi l'essere non può essere nato, deve essere sempre esistito. Capite qual è il tipo di dimostrazione? Parmenides dice se l'essere fosse stato generato verrebbe dal nulla, d'accordo? Perché siccome esiste solo l'essere, ok? Se l'essere non fosse sempre esistito nel passato, vorrebbe dire che prima di esso, dell'essere, vorrebbe dire che è esistito qualcos'altro, ma questo non è possibile perché abbiamo detto che solo l'essere esiste e quindi se l'essere inizia a esistere in qualche momento del tempo, vorrebbe dire che prima di lui ci sarebbe stato il non essere, ma noi questo l'abbiamo sempre escluso, quindi la conseguenza è assurda, quindi l'essere non può essere nato. L'essere non perirà mai per lo stesso motivo, perché se l'essere cessasse di esistere, finisse a un certo punto del tempo, dopo di esso ci sarebbe il non essere. E non essendoci più l'essere, ci sarebbe necessariamente il non essere, perché solo l'essere esiste. Voi potete fare l'obiezione facile che può essere fatta anche a tutte le altre dimostrazioni, cioè voi potreste dire non è vero che se l'essere ha iniziato a esistere a un certo momento del tempo è venuto da nulla, potrebbe essere venuto da un altro essere, per esempio l'essere B, che nulla comunque non esiste, esistono tanti esseri. E non è vero che se l'essere, chiamiamo A, l'essere dato, morisse in futuro, dopo di esso ci sarebbe il nulla. Potrebbe darsi che il suo posto venga preso da un altro essere, B. Cioè non è detto che ci sia il nulla, ci potrebbe essere un altro essere o altri esseri. Parmenide esclude questo perché lui dà per scontato che l'essere sia uno, sia un'unica realtà e quindi qualunque cosa che sia prima o che sia fuori o che sia dentro l'essere è necessariamente il non essere, d'accordo? Cioè lui è molto radicale. Possiamo dirlo anche in un altro modo. Per lui il non essere non è soltanto il non essere esistenziale, il non essere ontologico, cioè il nulla. Per Parmenide, lui è molto radicale, il non essere è anche il diverso dall'essere, cioè un ipotetico altro essere. Non so se mi spiego. Per Parmenide dire il nulla, che non può esistere, non si può neanche pensare né dire, è proprio una strada impercorribile, dire il nulla o dire un essere diverso dall'essere che consideriamo è la stessa cosa. Cioè per lui il nulla non è solo un nulla esistenziale, un nulla ontologico, capite? È anche un nulla logico. Cioè non solo il nulla è proprio cioè il vuoto, cioè dove non c'è niente. Per lui il nulla è anche il diverso da un altro essere, cioè un essere diverso dall'essere dato, dall'essere in partenza che noi consideriamo. L'essere è uno, e cioè l'essere è l'essere e basta. È chiaro, se prima dell'essere c'è qualcos'altro, è il nulla. E se anche fosse un altro essere, questo comunque è il nulla, perché è diverso da. D'accordo? Se l'essere è A, se ci fosse un altro essere B, sarebbe non A. E non A è il nulla, d'accordo? La negazione dell'essere non può essere un altro essere, può essere il nulla. Quindi per Parmenide, dire il nulla rispetto all'essere, ontologicamente, il vuoto cosmico, o dire il diverso da rispetto all'essere, cioè il diverso il nulla da un punto di vista logico, il diverso da, è la stessa cosa, quindi lui è molto radicale.
l'essere poi non ha passato e non ha futuro, ma le motivazioni sono più o meno le stesse. L'essere esiste in un eterno presente, anche se Parmenide non usa questa espressione. Noi possiamo far derivare da quello che dice Parmenide che l'essere vive in un eterno presente senza tempo, che il tempo non esista, ok? Che il tempo non esista è già ovviamente un indizio che il divenire, le trasformazioni non esistono, perché il tempo non esiste. L'essere non ha passato, non ha futuro, vive in una dimensione che è al di fuori del tempo, in un eterno presente, diciamo così, perché la motivazione è la stessa delle caratteristiche, spiega le caratteristiche precedenti. Se l'essere fosse esistito nel passato, vorrebbe dire che l'essere era. Se l'essere era rispetto a ciò che è, vuol dire che l'essere era qualcos'altro, capite? Era diverso da qualcos'altro. Se l'essere fosse esistito nel passato, cioè se l'essere era, se l'essere fosse stato, vorrebbe dire che sarebbe stato il nulla, capite? Perché se era, vuol dire che è il nulla, è qualcosa di diverso rispetto a ciò che ora è. Se l'essere sarà in futuro, se noi distinguiamo il futuro dal presente, diciamo un essere che sarà è diverso da un essere che è, semplicemente perché è cambiato il tempo, è scorso il tempo, è passato il tempo, l'essere che sarà in futuro sarà diverso dall'essere che è ora, ok? Sarà il nulla e quindi non esiste né il passato né il futuro, l'essere vive fuori dal tempo. Poi per me dice che l'essere è senza fine e questa cosa non la spiega, non la spiega. Si potrebbe pensare che senza fine appunto significhi che non debba morire, cioè senza fine nel tempo. Però lui questo l'ha già detto, no? Imperituro l'ha già detto, perché ripetersi? Si potrebbe pensare che senza fine significa senza fine nello spazio, infinito, ma come vedremo Parmenide considererà l'essere finito, non infinito. E quindi questa cosa che senza fine non si spiega, però poi se mi seguite, dopo vi dirò quale può essere una sottile spiegazione di quando Parmenide dice l'essere senza fine. L'essere intero è continuo, indivisibile, capite? Cioè l'essere non può avere, è intero, ok? L'essere non può essere diviso in parti, né può avere fratture al suo interno, d'accordo? L'essere, come dire, è un continuum geometrico. L'essere non è fatto da atomi di particelle che si scontrano all'interno di un medium che è il vuoto, perché il vuoto che cos'è? Il nulla. Quindi l'essere è un continuum geometrico, da un punto di vista fisico l'essere è pieno, d'accordo? L'essere è pieno, è massiccio, è massivo. L'essere non può avere discontinuità, fratture al suo interno, perché se ne avesse queste sarebbero altrettanti non esseri, sarebbero il non essere, il nulla che fa un buco nell'essere, si introduce nell'essere, capito? Quindi è intero, è continuo, non è divisibile. Se fosse divisibile in due parti, per esempio, A la prima metà di questa sfera e B la seconda metà, capite? A sarebbe non B e B sarebbe non A, cioè entrambe le parti sarebbero il nulla, qualcosa di diverso e quindi sarebbero non l'altra parte, e quindi non può esistere la divisibilità dell'essere. L'essere non può essere tagliato a fette, non può essere diviso. Poi Parmenide fa anche un'osservazione molto interessante. Dice che se l'essere fosse divisibile ci sarebbe una linea di confine, un peras. Come definisco ciò che c'è, cioè questa linea di confine? Guardate che l'argomento è intelligente. La linea di confine tra la parte A e la parte B in cui io ho tagliato come una mela questo essere. La linea di confine appartiene a o appartiene a B? Che cos'è questo confine? Non può esistere, sarebbe in nulla. Cioè la frattura tra una parte A e la parte B appartiene a o appartiene a B? Non appartiene né a né a B. Quindi lo stesso ipotizzare che possa esistere una frattura, un confine, una linea, una frattura, un divisorio tra due parti dell'essere significherebbe implicare il nulla, il che è impossibile per definizione, perché questo divisorio tra le parti
sarebbe il nulla, d'accordo? E quindi ovviamente la conseguenza è quella che Parmenide dice dopo, cioè che l'essere è unico, non esistono ta e onta al plurale, esiste solo un to e on, un essente, un'unica cosa che è, d'accordo? Perché se fossero più di una, se fosse divise, abbiamo visto, ognuna sarebbe non l'altra, quindi la stessa cosa, quindi è unico. E unico significa, capite, che non possono esistere più esseri, non solo nel senso che l'essere non può essere diviso in più esseri, ma che non possono esserci esseri al di fuori dell'essere. Ammettiamo che l'essere non sia diviso, ok? Però che esistano altri esseri fuori di esso. L'essere dato è l'essere A, poi esiste l'essere B, esiste l'essere C, esiste l'essere D. Ovviamente questi esseri al di fuori dell'essere dato rappresenterebbero il nulla. Se esiste solo l'essere, non possono esistere altri esseri, sarebbero B sarebbe non A, C sarebbe non A, D sarebbe non A, sarebbero diversi dall'essere, capite? Quindi non potrebbe esistere, non sarebbero il nulla. Quindi questo è il primo, diciamo che è il fondamentale divieto eleatico. I divieti eleatici da questa lista un po' inquietante di caratteristiche dell'essere parmenideo, cioè il divieto contro la molteplicità. Non può esistere la molteplicità, non può esistere la pluralità, può esistere un solo essere, non tanti esseri, cioè l'essere non può essere molteplice, sia nel senso che non può dividersi in parti, cioè avere la molteplicità al suo interno, sia nel senso che non possono esistere altri esseri al di fuori di esso, cioè che esista la molteplicità al suo esterno. Non esiste la molteplicità nell'universo, esiste un'unica cosa, un unico essere abbastanza inquietante, massiccio, massivo, che occupa tutto, ok? Occupa tutto. Non può esistere la molteplicità, esiste solo il numero 1 nell'universo, il numero 2, il numero 3 non possono esistere. Fondamentale questa obiezione dell'eleatismo di Parmenide e dei suoi discepoli contro la molteplicità. Poi l'altro grande divieto eleatico è contro il movimento, cioè il divieto eleatico non può esistere la molteplicità e il divieto eleatico non può esistere il movimento. Vedete, quindi sono tutte caratteristiche dell'essere che vanno nel senso della impossibilità del divenire, delle trasformazioni, no? Non c'è il tempo, non c'è nulla che genera o che perisce, che nasce o che perisce. Non c'è la molteplicità, ma solo un'unica struttura. Quest'unica struttura, tra l'altro, non si può muovere. Come avviene quindi il divenire, le trasformazioni? Non possono avvenire. E quindi l'essere è nel senso proprio dell'essere che è statico, che è l'essere che non si trasforma, è immutabile, sempre uguale a se stesso. Attenzione, Parmenide non dice quasi mai che l'essere è immutabile, sempre uguale a se stesso, eccetera. Sarà infatti corretto, approfondito su questo punto da un discepolo che vedremo subito. L'essere è immobile per un motivo molto semplice. Immaginate che questo essere A sia provenuto da un'altra regione dello spazio. Prima si trovava qui in X e poi è arrivato in A, ok? È chiaro che se prima si trovava qui, vedete, poi si è mosso, il movimento implica che lo spazio fisico, la regione dello spazio dove poi l'essere è arrivato alla fine del movimento, prima era vuota, perché l'essere era da qualche altra parte, no? E allo stesso modo, quando l'essere si sposta da X a, da una regione fisica dello spazio a un'altra, per moto locale, l'essere arriva in A, quindi lascia la regione dello spazio in cui si trovava prima di muoversi, e quella regione dello spazio resterà vuota. In quella regione dello spazio dovrebbe esserci il non essere, che è impossibile per definizione, quindi non si può muovere, d'accordo? È abbastanza chiaro. Poi, un po' a sorpresa, Parmenide dice che l'essere è definito da tutti i lati, ha un confine, è ben limitato, è definito da tutti i lati, è ben limitato e simile a una sfera. Quindi l'essere, attenzione, è finito. Fate molta attenzione a questo. L'essere non è infinito nello spazio, ma è finito.
E questa può essere una contraddizione, ma come? L'obiezione è facilissima. Se l'essere è infinito, simile a una sfera, Parmenide dice proprio, come qua, no? Parmenide dice proprio che tutti i punti dell'essere sono equidistanti dal centro, cioè proprio come geometricamente il solido, no, della sfera. Ma se l'essere è finito, ben delimitato, ben chiuso da tutte le parti, l'obiezione è facile. Cosa c'è oltre il confine, oltre la fine, il limite dell'essere? Al di fuori dell'essere ci sarebbe il non essere, che è impossibile. Eppure Parmenide non si pone questo problema. Per Parmenide, come per i pitagorici, ricordate che forse l'unica eccezione era Anassimandro, forse. Io vi ho già detto in precedenti video lezioni che i greci erano atterriti, avevano paura, non riuscivano a concepire l'infinito spaziale, mentre l'infinito temporale, che il tempo non sia mai esistito, che non finirà mai, lo concepivano benissimo, ma l'infinito spaziale era un'idea che andava proprio oltre la loro cultura. Cioè per loro lo spazio a un certo punto finisce. Lo spazio è perfetto, ricordate anche i numeri dei pitagorici, se sono finiti. Ricordate i numeri irrazionali dei pitagorici, essendo infiniti, erano considerati appunto irrazionali, mettono in crisi la loro teoria di ordine e di armonia. L'infinito è qualcosa di informe che io non posso dominare, che io non posso controllare e quindi è qualcosa di imperfetto, qualcosa che non va. Tutte le cose perfette sono armoniche, sono equilibrate, hanno una forma visibile e comprensibile e quindi sono finite. E quindi anche Parmenide dice che l'universo è finito, ok? Che l'universo non è infinito spazialmente, ma ha un peras, ha un confine. E questo potrebbe spiegare in maniera molto moderna perché Parmenide dice che però l'universo è senza fine. Molti hanno sottolineato che Parmenide potrebbe aver anticipato, forse è una cosa un po' campata in aria, lo spazio curvo di Einstein e di altre teorie, no? Per esempio delle geometrie non euclidee. Sapete che secondo queste teorie, secondo l'universo einsteiniano, l'universo appunto non è infinito secondo Einstein, perché lo spazio è curvo, si curva, quindi l'universo è come una sfera. Cioè, secondo la teoria dello spazio-tempo di Einstein, se io mando un raggio di luce davanti a me, dopo un tempo enorme, questo raggio di luce mi ritorna sulla schiena, cioè la luce ha curvato, ok? Perché l'universo curva, lo spazio-tempo curva, lo spazio curva e quindi non esistono nell'universo rette, linee rette, ma soltanto linee chiuse. Da questo punto di vista lui avrebbe anticipato un'idea, no? Che è senza fine, nel senso che tu vai in giro per l'universo, capite? Non lo puoi fare in maniera rettilinea, lineare, vai in giro ma giri. A un certo punto ritorni al punto di partenza. Lo puoi fare all'infinito, non raggiungerai mai ciò che è fuori, d'accordo? Dello spazio curvo. Cioè tu è senza fine l'universo perché, cioè, capite, non raggiungi mai il confine in quanto giri in tondo. È chiaro? Questa sarebbe un'interpretazione forse azzardata, ma modernissima. L'universo è senza fine, ma è nello stesso tempo finito nello spazio. Perché, come diceva Einstein, l'universo è uno spazio curvo in cui qualunque movimento è però senza fine perché essendo circolare non potrà mai arrivare al confine dell'universo pur essendo l'universo finito. Quindi l'universo sarebbe contemporaneamente finito nello spazio ma senza fine nel senso che non finisce mai andando, percorrendolo, non c'è una fine perché tu giri in tondo. È un'interpretazione, diciamo, affascinante, d'accordo? Quindi queste sono le caratteristiche dell'essere secondo Parmenide, che descrivono ovviamente un mondo in cui la vera realtà è l'essere, cioè tutte quelle cose che sono, è una realtà statica dove non c'è il nascere, il trasformarsi, il perire, dove non scorre neanche il tempo, dove nulla può essere diviso, non esiste il molteplice ma esiste soltanto l'uno. Quindi non esiste la divisibilità, non esiste il tempo, non esiste il movimento, non esiste il nascere, il morire,
D'altra parte non esiste il movimento, come può esistere il nascere, il morire, trasformazioni, quindi qualcosa di assolutamente statico, in contrasto col divenire. Divenire e trasformazioni non esistono ovviamente secondo questa interpretazione. Fate attenzione, c'è un discepolo di Parmenide che è meno importante dell'altro, Zenone, quindi ne parliamo solo qui, ne parliamo qui brevemente, Melisso, che era ionico a differenza del dorico e italico Parmenide, era di Samo. Melisso di Samo porta alle estreme conseguenze il discorso di Parmenide, perché Parmenide, abbiamo visto, c'è un solo aggettivo in cui lui dice è immutabile l'essere, però Parmenide non sottolinea, non dice chiaramente che l'essere è proprio, dice tutte queste cose. Voi direte, vabbè, la conseguenza di tutte queste caratteristiche dell'essere è che l'essere è immutabile, sempre uguale a se stesso. Però Parmenide non dice chiaramente questo, che l'essere immutabile è sempre uguale a se stesso. C'è una parolina, sì, che una sola parolina che sembrerebbe dire una cosa del genere, dice sempre uguale, sempre permane sempre identico, però non è proprio capito che Parmenide insista su questo. Allora arriva il suo discepolo Melisso, Melisso e Zenone, i suoi discepoli sono più realisti del re, cioè portano proprio alle conseguenze estreme le teorie di Parmenide. Come abbiamo visto, Parmenide non dice affatto che il divenire non esiste, dice che il divenire, le trasformazioni, il miscuglio e il mescolamento tra essere e non essere sono la terza via, no? L'opinione fallace, le doxai, le illusioni, le apparenze ingannevoli dei mortali, però non dice affatto, l'ho detto 20 volte, che il divenire non esiste. Dice che è apparenza, ma dice anzi che bisogna studiarlo e bisogna capirlo secondo la verità. Ciò che farà nella seconda parte del poema, di cui parleremo tra poco, ok? Invece Zenone e Melisso diranno, a differenza di Parmenide, no, il divenire non esiste, è pura illusione ottica. È una cosa proprio, un'allucinazione dei nostri sensi, ma in realtà proprio non esiste affatto. Parmenide non aveva detto non esiste affatto, dirà, come vedremo, a un grado di verosimiglianza. È un modo con cui i sensi, Parmenide dice, il divenire è un modo con cui i sensi interpretano la verità, un modo sbagliato, perché non ci fanno vedere bene la verità, però è una modalità di interpretazione del reale che ha qualcosa di verosimile e deve essere studiata. Invece, secondo Zenone e Melisso, proprio il divenire non esiste, quindi loro portano alle estreme conseguenze il pensiero di Parmenide. Infatti Melisso dirà, corregge su alcuni punti il pensiero di Parmenide proprio per dare ancora più immobilità e immutabilità all'essere. Melisso dice, a differenza di Parmenide, in modo chiaro che l'essere immutabile, sempre uguale a se stesso, non cambia in nessun particolare, resta sempre identico. E corregge Parmenide sul punto che abbiamo visto. Parmenide ha detto che l'essere è finito, simile a una sfera, ben delimitato a tutte le parti. Melisso dice no, l'essere è infinito nello spazio. Attenzione, a differenza di quello che dice Parmenide, perché appunto se fosse finito al di fuori del suo confine ci sarebbe il nulla, che è impossibile. Quindi per Melisso abbiamo un essere, a differenza di Parmenide, chiaramente immutabile, sempre uguale a se stesso, però infinito. L'altra cosa su cui Melisso non è d'accordo con Parmenide è il tempo. Secondo Melisso il tempo c'è, il tempo scorre. Perché non è un problema. Il tempo, secondo Melisso, non implica alcun tipo di trasformazione o alcun tipo di derivazione dal nulla oppure di trasformazione nel nulla. Perché il tempo scorre, ma tanto l'essere, proprio perché è infinito, occupa tutto lo spazio, no? È qualcosa di assolutamente omogeneo, no? Al suo interno, non può avere, non solo al suo esterno, ma anche al suo interno, non può avere assolutamente niente, nessuna frattura, nessun puntino, nessun buchino, perché altrimenti quelle cose sarebbero il non essere. Una volta che Melisso rende l'essere infinito, questo essere massiccio, opaco, omogeneo, sempre uguale a se stesso, privo di qualunque diversificazione,
di qualunque eterogeneità, capite? Essendo infinito è così, non è un problema per Melisso se il tempo scorra, perché tanto il tempo scorre e comunque l'essere è sempre uguale, immutabile, non può neanche spostarsi da nessuna parte, capito? Perché Melisso l'ha reso, a differenza del suo maestro, infinito nello spazio. Quindi queste, diciamo, sono le correzioni che Melisso fa a Parmenide, vedete, per rendere ancora più implacabile di Parmenide stesso, per rendere ancora più implacabile la stasi, l'omogeneità e l'assoluta immutabilità dell'essere. Quindi è importante anche questo discepolo, diciamo così, Melisso. Concludiamo quindi Parmenide con, abbiamo visto la prima parte del poema, la verità aleteia, adesso bisogna passare, ma l'ho già anticipato 20 volte, a parlare della doxa, l'opinione, o meglio, lui usa il plurale doxai, le opinioni dei mortali della doppia testa, le doxai, le opinioni, le illusioni dei mortali che pensano che esista il divenire, che pensano che esistano le trasformazioni della natura. E questo è un errore però non è il nulla, non è la seconda via quella che dice che l'essere non è, perché quello è proprio impraticabile, il nulla, non la puoi neanche pensare. Però questa commissione di essere e non essere, la terza via, non è neanche la verità, perché la verità stabilisce che soltanto l'essere esiste, mentre invece qui i mortali che credono all'esperienza, che credono che davvero esistano delle trasformazioni, pensano che esista sia il non essere, ma contemporaneamente sia l'essere, ma contemporaneamente il non essere, che ci sia un miscuglio, un mescolamento, un'integrazione di queste due cose. Quindi possiamo interpretare questo, la terza via, la via delle opinioni, la via delle illusioni, delle apparenze dei mortali che non vedono le cose come sono, non vedono le cose come sono, ma non sono neanche sul piano del nulla. Possiamo dire che questa terza via è qualcosa di intermedio tra la verità e il nulla, è qualcosa di intermedio tra l'essere e il nulla, qualcosa che sta a metà strada tra l'essere che è la verità e che il nulla è il nulla che è la totale assenza di possibilità di pensare, cioè che questa terza via sia un verosimile, verisimile, cioè che ovviamente il miscuglio tra essere e non essere non è la verità che solo l'essere esiste, non è neanche il nulla che dice solo il non essere esiste, ammettendo che esista sia l'essere sia il non essere, questa terza via è la via del verosimile, cioè qualcosa, capite, di intermedio tra l'essere e il non essere. L'essere è in alto, la verità, il nulla è il più basso, non possiamo neanche pensarlo. A metà strada c'è qualcosa di verosimile, qualcosa di intermedio tra l'essere e il nulla, ed è appunto il pensare che esista sia l'essere sia il nulla, il pensare che esistano il divenire, che esistano le trasformazioni, che esista il mutamento, no? Che esista il movimento, che esista la molteplicità, la nascita e la morte, cioè abbiamo visto tutte quelle cose che secondo verità, abbiamo visto prima, sono escluse dalle caratteristiche dell'essere. Però non sono nulla, sono un modo con cui attraverso i sensi, se uso i sensi e non la ragione, con la ragione, con l'intelletto, con il nous, io arrivo alla verità che esiste solo l'essere, il nous. Mentre invece con la conoscenza sensibile che abbiamo visto come Eraclito viene visto come un genere più ignobile e fallace di conoscenza, i mortali della doppia testa pensano che sia vero ciò che viene loro attestato dai sensi, sbagliando, e quindi pensano che esiste il divenire, la trasformazione, il movimento, il mutamento, la nascita, la morte, la divisibilità, cioè che esiste il divenire, perché in fondo cos'è il divenire? Le trasformazioni, cioè sono un continuo passaggio dall'essere al non essere e dal non essere all'essere.
un continuo alternarsi dei contrari, degli elementi che si muovono, si spostano, si dividono, ognuno prende il posto dell'altro, si uniscono, si mettono insieme in differenti combinazioni e differenti posizioni spaziali, mutando continuamente. Allora, Parmenide non dice che questo è il nulla, abbiamo visto, questo è qualcosa di errato, è l'errore, cioè da una parte c'è la verità, cioè l'essere, da una parte opposta c'è il nulla, in mezzo c'è il verosimile, cioè l'errore che è a metà strada tra l'essere e il nulla. E la dea, abbiamo visto la dea di che, l'ho detto più volte questo fatto, sono stato ripetitivo, sono stato prolisso, mi scuso. Dice a Parmenide che lui deve conoscere, capire e interpretare alla luce della verità anche l'errore, anche le opinioni, le illusioni, le apparenze dei mortali dalla doppia testa. Quindi non è vero, come dicono molti, ma come dicevano anche i suoi discepoli Melissa e Zenone, non è vero che Parmenide dica che il divenire corrisponda al nulla, che è solo un'illusione ottica, un sogno. Il divenire per Parmenide è una modalità con cui la verità si esprime. L'essere si esprime secondo verità se lo consideriamo dal punto di vista dell'intelletto. L'essere si esprime secondo l'apparenza se consideriamo l'essere dal punto di vista dei sensi, ok? Cioè il mondo sensibile, il divenire, le trasformazioni sono comunque un modo in cui l'essere si esprime. Non è il miglior modo per conoscerlo, non conosciamo il fondo, la verità dell'essere, però è comunque l'essere che si lascia esprimere facendosi cogliere in maniera errata, non dall'intelletto ma dai sensi, e di questo bisogna dare una spiegazione, perché bisogna spiegare le cose nella loro totalità. Qual è la spiegazione che si dà delle apparenze? Guardate che anche le fonti antiche sono d'accordo con quelli che sostengono che non è vero che il divenire sia il nulla per Parmenide, e non è vero che essere e divenire siano, non lo so, due dimensioni diverse, sono lo stesso essere che si presenta appunto all'intelletto come verità e ai sensi come invece un verosimile. Le fonti antiche ci dicono che infatti Parmenide aveva due modalità di filosofare, aveva due filosofie. Aveva una filosofia che interpretava il mondo secondo l'essere e una filosofia che interpretava il mondo secondo l'opinione, l'apparenza. Una filosofia secondo l'essere e una filosofia secondo apparenza, è esattamente quello che stiamo cercando di dire. Qual è quindi la spiegazione migliore, verosimile, per quanto apparente del divenire? Questa terza via è errata. I mortali pensano che il divenire sia la vera realtà, ma alla base del divenire c'è l'essere, c'è un'unità di fondo. Guardate che Eraclito non diceva una cosa diversa. Guardate che anche Eraclito diceva che il divenire è apparente, il flusso perpetuo, il fiume, che apparentemente c'è un divenire, un flusso perpetuo, però alla base c'è unità data dall'unità dei contrari, dal fatto che tutto è uno, che i contrari in realtà, se tu vedi con la ragione, non con i sensi, sono un'unica cosa. Cosa dice il diverso Parmenide? Dice la stessa cosa di Eraclito con parole diverse. D'accordo? Che in apparenza esiste il divenire, e se lo consideri, se conosci solo con i sensi, ti sembrerà che il divenire sia la vera realtà. Se vai invece a fondo, con la ragione, con l'intelletto, con il logos, con la logica, vedrai che questo divenire si dimostra per quello che è, cioè soltanto un divenire apparente che scaturisce da una struttura fondamentale alla base, da una struttura che in realtà è un'unica cosa.
Per Parmenide l'unità dei contrari, per Eraclito, scusate, l'unità dei contrari alla base dell'apparente distinzione e alternanza dei contrari, per Parmenide l'essere alla base dell'apparente commissione tra essere e non essere, ma dicono la stessa cosa. Tanto è vero che, secondo me, secondo molti studiosi, è assolutamente inaccettabile che si interpretino alcuni passaggi del poema di Parmenide come critiche dirette in maniera specifica ad Eraclito. Secondo alcuni ci sarebbero, adesso sarebbe troppo lungo cercarli, citarli in maniera precisa, ci sarebbero delle parole nel poema di Parmenide che sarebbero proprio dirette a smentire alcuni frammenti di Eraclito, che ci sarebbero in polemica diretta con Eraclito. Quando invece Parmenide fa una polemica con tutti coloro che credono nel divenire. E non ha senso pensare che Parmenide criticasse Eraclito perché è il filosofo del tutto scorre, del pantarei, no? Del divenire, senza che nulla resti stabile all'interno di questo divenire. Perché noi abbiamo già dimostrato, vi ricordate, parlando di Eraclito, che questa interpretazione della filosofia di Eraclito è falsa. Eraclito non è il filosofo dell'eterno fluire, del tutto scorre e niente rimane. Eraclito non ha neanche scritto Pantarei tutto scorre, è falso quel frammento. E abbiamo visto che questa interpretazione di Eraclito è successiva anche a Parmenide, sarà l'interpretazione scorretta che gli daranno probabilmente il tardo discepolo di Eraclito Cratilo, poi Platone e Aristotele. Cioè questa interpretazione, capite, di Eraclito come il filosofo del divenire contrapposto a Parmenide che sarebbe il filosofo dell'essere, è un'interpretazione tardiva e falsa. Eraclito dice più o meno le stesse cose che Parmenide dice. In Eraclito c'è il tema del divenire, dell'eterno fluire, ma come tema secondario, come dimostrazione appunto che alla base del fluire e del divenire c'è qualcosa che eternamente permane, cioè l'unità dei contrari. Come potrebbe quindi Parmenide, capite, fare una polemica contro Eraclito, contro un'interpretazione della filosofia di Eraclito che all'epoca di Parmenide non esisteva? C'è un'interpretazione che viene fondata dopo e che è falsa, anche perché è falsa che Eraclito sia il filosofo del tutto scorre. E non l'ho detto questo che sto dicendo quando ho parlato di Eraclito, avrei dovuto farlo, ma però ho chiarito sin dall'inizio che le lezioni di Eraclito e di Parmenide vengono viste come un tutt'uno. Dico delle cose su Eraclito nelle lezioni di Parmenide, ho detto delle cose di Parmenide nelle lezioni di Eraclito. I frammenti sul tutto scorre, i frammenti del fiume, sono 3 o 4, tra tutti i 100 più frammenti che ci sono arrivati da Eraclito, quindi non può essere quella la sua dottrina principale. Il tutto scorre è una dottrina accessoria, che spiega meglio appunto perché tutto apparentemente scorre senza che vi sia qualcosa che rimane, ma che in realtà tutto scorre ma alla base c'è l'unità dei contrari, qualcosa che rimane. Non a caso i frammenti che parlano del fiume che scorre, le acque cambiano lo stesso fiume, sono 3 o 4 su 100 frammenti e più di Eraclito, quindi non è un tema principale. E inoltre, cosa che non ho detto spiegando Eraclito, Platone dice, quando spiega questa sua interpretazione di Eraclito, se lui è vera, vi illustro la dottrina segreta di Eraclito. Secondo voi perché Platone, quando dice interpreta Eraclito scorrettamente, come il filosofo del tutto scorre, del flusso perenne, dice questa è la dottrina segreta di Eraclito? Perché chiaramente dalla lettura del libro di Eraclito questa interpretazione non veniva fuori. Cioè Eraclito era chiaramente per tutti il filosofo dell'unità dei contrari, del tutto è uno, non del tutto scorre. Altrimenti capite perché Platone avrebbe dovuto dire vi spiego la dottrina segreta di Eraclito? Perché questa dottrina evidentemente non era manifesta, non c'era in maniera chiara, non c'è nel libro di Eraclito. Per questo Platone dice è una dottrina segreta, è l'interpretazione di alcuni frammenti di Eraclito. Se questa dottrina fosse stata di senso comune, accettata da tutti, chiaramente espressa nel libro di Eraclito, Platone avrebbe detto guardate cosa dice Eraclito, e invece Platone dice ora vi spiego qual è la dottrina segreta di Eraclito, quella che non appare dalla lettera del testo, capite?
Quindi questo quindi è importante. Allora, il problema è come interpreta appunto secondo verità, come dà ragione, dice la Dea, devi dare spiegazione anche del divenire, anche delle apparenze, delle doxa, delle illusioni dei mortali. Qual è la spiegazione che dà Parmeide in questa seconda parte del poema? Non lo sappiamo, o non lo sappiamo con certezza perché a differenza del poema della prima parte, sorpresa finale, la seconda parte del poema non ci è giunta se non attraverso pochissimi frammenti che non ci fanno capire che cosa pensava Parmenide delle apparenze del divenire e come lo giustificasse. Esistono solo interpretazioni. Secondo alcuni critici addirittura, ma questa tesi sembra ormai scartata, tramontata, Parmenide non darebbe una sua interpretazione del divenire, non darebbe una sua filosofia della natura originale, non descriverebbe una cosmogonia e cose del genere. Addirittura Parmenide avrebbe fatto solo un riassunto delle teorie degli altri, cioè di come altri filosofi spiegano il divenire, la natura, la cosmogonia, la trasformazione, senza darci una sua teoria originale. Cioè starebbe dicendo quello che dicono altri. Ok, questa teoria è stata abbandonata, cioè Parmenide ci dà una sua cosmogonia, parla degli elementi che si trasformano in antielementi, dell'origine dell'universo, ci dà una sua filosofia della natura, una sua interpretazione del divenire, delle trasformazioni. Fermo restando ovviamente che questa è solo una spiegazione verosimile e non è la verità, che la verità è l'essere inteso con le caratteristiche che abbiamo visto prima, che escludono qualunque tipo di divenire e di cambiamento. Comunque Parmenide ci dà una sua filosofia della natura, una sua interpretazione, diciamo, verosimile del divenire, d'accordo? Quindi non dice affatto che non esiste, non dice affatto che non deve essere conosciuto, al contrario, ci dice qual è l'interpretazione più corretta del divenire sulla base dell'essere, sulla base della verità, cioè trasferisce a livello delle apparenze e delle illusioni degli uomini che vedono che tutto è in trasformazione, i principi dell'essere, d'accordo? Li trasferisce, diciamo, li abbassa in qualche modo all'interpretazione del divenire. Però quale sia esattamente la filosofia della natura di Parmenide noi non lo capiamo perché ci sono pochi frammenti. Sembrerebbe che Parmenide parli di una opposizione tra luce e buio, d'accordo? Anzi, lui le chiama luce e notte per usare i termini precisi. Che la luce in qualche modo lui la identifica con il fuoco e che la luce sia la cosa più positiva. Lui dice la luce, il giorno è qualcosa di leggero, mentre invece la notte sarebbe qualcosa di negativo, una cappa più pesante e così via. Cioè alla base dell'interpretazione del divenire, della terza via di Parmenide ci sarebbe questa opposizione tra luce e buio, che ovviamente potrebbe essere interpretata appunto come un'applicazione, diciamo, della distinzione, no, tra essere e non essere, tra essere e nulla, cioè un'applicazione della verità dell'essere, la distinzione tra essere e nulla, un'applicazione ai fenomeni. Cioè anche nei fenomeni ci sarebbe una luce e un buio che in qualche modo rappresentano un essere e un nulla. Secondo la teoria della verità il nulla non può esistere e invece interpretando il divenire nella terza via bisogna ammettere che in qualche modo il nulla coesista con l'essere, d'accordo? Quindi luce o fuoco o giorno, oppure dall'altra parte notte e buio, potrebbero essere appunto delle trasposizioni a livello fisico, a livello di apparenza, a livello di doxa, a livello di opinione, dei principi dell'essere e del non essere. Però più di questo non riusciamo assolutamente a capire. Parmenide parla anche dell'accoppiamento tra uomini e donne,
della procreazione, dell'accoppiamento tra uomini e donne, quindi probabilmente, ecco, Parmenide dà anche una versione antropologica della sua teoria, ovvero questi due opposti, mh, giorno e notte, luce e ombra, mh, appunto generano il divenire e generano anche gli esseri umani, la vita, perché sono questi due opposti. Lui distingue da una parte i maschi e dall'altra le femmine, dice lui, sarebbero degli opposti anche da un punto di vista antropologico, anche da un punto di vista della biologia umana, che scontrandosi in qualche modo, appunto intersecandosi, fanno nascere, procreano, fanno nascere ulteriori vite. Sono solo delle interpretazioni delle ipotesi, perché i frammenti che ci sono arrivati purtroppo della seconda parte del poema di Parmenide, quello in cui lui parla dell'apparenza, della doxa, del divenire, in cui comunque dà una giustificazione di essa, sono pochi e sono proprio davvero difficili da comprendere. Io veramente ho cercato di dirvi tutto su Parmenide, avete visto, abbiamo anche proprio seguito il testo originale in greco, io vi ho citato parole e espressioni precise del testo greco di Parmenide, sperando che così si capisca meglio e che non sia invece questo, quello che ho fatto, fonte di confusione e di difficoltà. Vi ho detto tutto, proprio tutto quello che c'è da dire secondo me su Parmenide. Avremo una lezione ancora sulla filosofia eleatica e sui famosi importantissimi paradossi di Zenone di Elea, era anche lui di Elea come Parmenide, discepolo di Parmenide, mentre come avete visto dell'altro discepolo di Parmenide, Melisso, abbiamo parlato in questa lezione. Melisso, che è meno importante di Zenone, diciamo con Melisso ce la siamo cavata in pochi minuti. Continuate a seguirmi, continuate a seguire la filosofia greca, e in questo caso, in queste lezioni, la filosofia greca del periodo arcaico, ma non è vero perché anche sono filosofi anche del V secolo, la filosofia greca dei cosiddetti presofisti. Alla prossima, arrivederci.